Giobbe, capitolo 9. Allora Giobbe rispose e disse: Sì, certo, io so che è così. Come potrebbe il mortale essere giusto davanti a Dio? Se all'uomo piacesse disputare con Dio, non potrebbe rispondergli su un punto fra mille. Dio è saggio, è grande in potenza, che gli ha tenuto fronte e se n'è trovato bene. Egli trasporta le montagne senza che se ne accorgano, nel suo furore le sconvolge. Egli scuote la terra dalle sue fondamenta e le sue colonne tremano. Comanda il sole ed esso non sorge. Mette un sigillo sulle stelle. Da solo spiega i cieli. Cammina sulle più alte onde del mare. Il creatore dell'orsa, di Orione, delle Pleidi e delle misteriose regioni del cielo australe. Egli fa cose grandi e imperscrutabili, meraviglie innumerevoli. Ecco, egli mi passa vicino e io non lo vedo, mi scivola accanto e non me ne accorgo. Ecco, afferra la preda e chi si opporrà? Chi oserà dirgli che fai? Dio non ritira la sua collera, sotto di lui si curvano i campioni della superbia. Io come farei a rispondergli, a scegliere le mie parole per discutere con lui? Avessi anche ragione, non gli replicherei. Ma implorerei misericordia al mio giudice. Se io lo invocassi ed egli mi rispondesse, non per questo crederei che avesse dato ascolto alla mia voce. Egli mi piomba addosso dal seno della tempesta, moltiplica senza motivo le mie piaghe, non mi lascia riprendere fiato e mi sazia d'amarezza. Se si tratta di forza, ecco egli è potente. Se di diritto egli dice, chi mi convocherà? Se io fossi senza colpa, la mia bocca mi condannerebbe. Se fossi innocente, mi dichiarerebbe colpevole. Sono innocente? Sì, lo sono. Di me non mi preme. Io disprezzo la mia vita. Per me è la stessa cosa. Perciò dico, egli distrugge ugualmente l'integro e il malvagio. Se un flagello a un tratto semina la morte, egli ride dello sgomento degli innocenti. La terra è data in balia dei malvagi, egli vela gli occhi ai giudici di essa. Se non è lui, chi è dunque? I miei giorni se ne vanno più veloci di un corriere, fuggono via senza aver visto il bene, passano rapidi come navicelle di giunchi, come l'aquila che piomba sulla preda. Io dico, voglio dimenticare il mio lamento, abbandonare questa faccia triste, starò allegro. Ma mi spavento per tutti i miei dolori. Sono certo che non mi considererai innocente. Io sarò condannato. Perché dunque affaticarmi invano? Anche se mi lavassi con la neve e mi pulissi le mani con il sapone, tu mi tufferesti nel fango di una fossa. Le mie vesti mi avrebbero in orrore. Dio non è un uomo come me, perché io gli risponda. E perché possiamo comparire in giudizio assieme? Non c'è fra noi un arbitro che posi la mano su tutti e due. Dio, allontani da me la sua verga, smetta di spaventarmi con il suo terrore. Allora io parlerò senza temerlo, perché sento di non essere quel colpevole che sembro.